Ciao a tutti, buonasera. No, ma è stata una settimana sì, impegnativa, però grazie a tutti quelli che sono venuti al campo a vederci, anche ai miei compagni che sono qui, molti di loro sono qui seduti, insomma ci date una gran mano, anche perché ne abbiamo bisogno. Peraltro pensavo che in questi giorni che Sky ha seguito qui a Jesolo siamo andati a raccogliere in giro per la città, in spiaggia, un po' di domande della gente per te. Allora io non faccio altro che cliccare e fartene sentire una per una. Ho un impegno con il SID del Sinao adesso, lo porterò a termine fino ad aprile, quello di sicuro. Pensavo che dicessi tanto non mi chiamano. Ho potuto rispondere così anche perché... Allora, seconda, sentiamo la seconda, vai. Sono Alessandro e Alessia. Siamo di Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina. Siamo venuti qui apposta per te. Volevamo farti una domanda. Quale avversario avresti voluto come compagno di squadra? Tanto scusa, sottolineo che questi vengono da Messina per seguire il ritiro del sito del tour. Mi sembra che già questa sia una notizia, quindi salutiamo i due di Barcellona Pozzo di Gotto che magari ci sono pure. Sì, sono lì davanti. No. Quale avversario avresti voluto come compagno di squadra? Ma ne avrei voluti tanti, insomma, avrei una bella sfilza di difensori, da Maldini a Pujol, a gente che mi ha menato abbastanza e che però sono dei campioni straordinari, e in tutti i ruoli ho avuto la fortuna di giocare contro dei giocatori strepitosi, fantastici, insomma, dagli attuali Messi, Ronaldo al mio Ronaldo, diciamo così, ce ne sono tantissimi veramente. Non so se ne è soddisfatto perché loro ne volevano una, quindi magari gliela facciamo rifare, ma dopo in privato gli rispondo. 25. La prossima, via. Ciao Ale, mi chiamo Laura, vengo da Arezzo, ho fatto una valanga di chilometri per te, sono malata. Senti, una domanda per te, ma se tuo figlio, diventasse interista, te cosa faresti? Non si sentiva bene l'audio. Che ho 2 figli. Loro non hanno specificato quale? No, non avendo specificato quale dei 2 non posso garantire per uno dei 2, quindi la rifaremo più avanti quando Laura deciderà quale dei 2, diciamo. E te la sei cavata anche qui. La prossima, dai. Ciao, sono Patrizia, vengo da Asti, sono venuta qua apposta per vedere Del Piero e da quando ho 6 anni che lo seguo e mi piace tantissimo. La domanda che vorrei fare a Alex è questa: se sarebbe disposto a tornare alla Juve almeno come dirigente. Sì! Allora, grazie, non lo so ancora cosa farò da grande. Non so cosa dire, adesso voglio dedicarmi molto a quello che è il mio presente e un futuro molto molto prossimo, quindi pensare alla mia prossima stagione e basta, e dopodiché riflettere bene su cosa fare veramente, Io ho un'idea riferita a questo argomento, non solo sulla Juventus, dico in generale, che non so, non ti vedo tanto con un ruolo di rappresentanza e basta, cioè un po' una bandiera da sventolare così ma senza un vero contenuto. Non so se ci azzecco oppure no. Ma no, non vai lontano, di sicuro mi piace... Dico in generale, non mi riferisco solo alla Juventus. Sì, vedo che sperimenta, che fa cose nuove. Sì, mi piace sicuramente fare cose nuove, mi piace cimentarmi in avventure un po' particolari come l'ho stata
questo di Jesolo, e approfitto per ringraziare tutti quelli che hanno lavorato per far sì che questo, Facciamo anche noi. che questo ritiro per noi E un giustissimo abbia... applauso per tutti quelli che lavorano dietro, ce ne sono stati tantissimi. Quindi vedremo. Ultime due, dai. Sono Stefania, vengo da Maerne, in provincia di Venezia. Del Piero, perché sei andato via dall'Italia? Che ti vogliamo tanto bene qua. Ciao Ale, sono Roberto, vengo da Arezzo e ho speso una vita per te. Sei la cosa più importante, cavolo. Io cioè, dai, sono fuori di testa per te. Ti voglio dire una cosa, io sono grande, grosso, vedi, anche abbastanza cresciuto, ma una pizza la mangeresti anche con me. Ciao Ale. Ormai hai richieste di pizza da tutti, però l'importante è ammettere, lui ha detto sono malato. Simpaticissimo. È grande. Quindi dici meglio lasciarlo tranquillo. È meglio non farlo arrabbiare. È qua anche lui. Siete qua. tutti qua stasera. Qua. Eccolo lì. Eccolo lì. Sono tutti. Vedi che c'è. Veramente. Hai scelto quale pizzeria? Ok, dovevo. Grazie, approfitto per salutare lui e... Beh, tutti quelli che non abbiamo messo, ma ne abbiamo veramente raccolte tantissime in questi giorni qui e sicuramente ne raccoglieremo ancora. Magari mi prendo qualche fischio adesso, però devo ricordare che tu hai detto di recente, proprio all'inizio di questo ritiro, che probabilmente intorno a Natale più o meno deciderai cosa fare, dunque se andare avanti oppure se smettere con il calcio. Giusto, confermo? Sì. E mi ricorda un po' il momento che hanno vissuto, non so, alcuni tennisti quando arrivano nei tornei eliminazione diretta dicono che è l'ultimo, lo dichiarano prima e dunque uno si augura sempre che passino il turno per vederli giocare ancora una volta, che adesso è stato così con Agassi, Sampras, Fontana, cioè quella voglia di vedere ancora in campo un campione. Penso che l'augurio migliore che ti possano fare tutti quelli che sono qui è di godertela intanto questa fase della tua carriera e credo che tu lo stia facendo. E ti chiedo se in questo momento tu sei arrivato in una fase in cui veramente te la godi, cioè se ti diverti davvero in campo come stai dimostrando in questi giorni, non solo in campo, in partita, ma direi anche quando ti alleni, che forse in questo momento avere ancora questa voglia è la cosa penso più importante. Devo dirla tutta, per uno della tua età. Grazie. Non lo bloccarmi con qualche Dell'osservazione precisa. No, non mi nascondo, l'ho già detto più volte, insomma, la mia passione, il mio cuore mi porta a giocare ora, mi porterebbe a giocare presumibilmente sempre, per qualsiasi... 96, 97. Sì, no, fino a 100 anni probabilmente, per quello che è la passione che ho verso questo sport, per come sono cresciuto. Ci sarà un momento che non è lontano, dove ovviamente dovrò smettere, non lo nascondo, perché ho deciso di poter giocare fino a che posso garantire, posso pensare di dare il meglio di me stesso e non il peggio di me stesso. Quindi le mie gambe, il mio cuore, tutto, finché lo potranno dare, lo daranno ma molto volentieri. Se poi arriverà quel momento dovrò riconoscerlo possibilmente prima. Prima che te lo dicano altri, devo riconoscere da solo. Ma se non smetti torni qui l'anno prossimo. No, c'ho un lungomare dedicato, figurati se non torno adesso. Allora, io ti lascio ancora a questo pubblico, direi che possiamo alzarci per andarlo a ringraziare ancora una volta, perché sono stati straordinari, e vi lascio intanto all'applauso per Alessandro e poi al momento finale della serata per l'intitolazione appunto del lungomare di cui parlavi Alessandro. Ringrazio gli amici
amici di Sky che sono stati con noi. Grazie. Ringrazio per il loro lavoro Leopoldo Muti, Eleonora Marra, Enrico Cecchini, Sandra Davalli, tutti quelli che hanno lavorato.